Vieni, vieni con me, vieni, vieni con me Adesso prendi tutto bene Io sono cresciuto ascoltando un sacco Fibra e Neffa E un sacco di quello che scrivo e che faccio Un po' arriva da questo mio ascoltarli da piccolo Che mi hanno lasciato molto Poi comunque a scuola mi ritrovavo a fare freestyle anche al muretto Con un sacco di gente, mi sono formato così più o meno Adesso prendi tutto baby Amici in generale è il militare della musica Ti prende, ti schiaccia, ti fa lavorare un sacco E ti forma un sacco perché Tutto questo lavoro si è a contatto con personaggi incredibili della musica Che fanno un sacco di cose nella loro vita Con la musica, con professionisti Una figata Io consiglio a tutti di provare di andare ad Amici Apri la mappa e siamo in mano alla casualità Buttatevi, provate, riprovate Vi chiuderanno 100 milioni di parti, raga Sempre Ma bisogna provarci Altrimenti non si può mai sapere come va Quindi buttatemi Ciao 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 Grazie a tutti.